e ma che il peffè sono i bellissimi, che staccio, sono i miei chini di panna montata e però non è per essere il menno di cuicco, di cuicco, va a essere cuiccato già ti fici un letto con cuscino che va a perdere le lenzole, le lenzole tutte belle inserragliate di sotta che sono tutte belle inserragliate di sotta, poi un picchi suon oh me oh me, queste belle cose che ti va parata, mammina la tua mammina ti nascio, ti crescio, ti vascio, e si è figliato con delle scantinate a mutarmi se lo do all'uomo nero, se lo tiene un anno intero ci fu per esempio quando avessi la malattia, tu ripeto quando avessi la malattia al freddo tutto per ruidare l'inigo, tutto per ruidare, insomma mi si sa brutta la malattia ma oggi non è riuscito a passare un rienno, l'occhio è spicchiata, la lingua è menzolata e allora tua mammina ti afferrò per la vite, e ti cominciò a santoleare sotto c'era la menta che ti aspettava e struaccerà la tua mammina perché teneva scelta e ti santoleava per le nuove a morte la faceva i trenta puntuta, la lucca sbetticchiata, pronta a stucalete ma tua mammina non si feceva oltre la nuove, perché ti tenisci il tuo scelto tu le moite, tu le moite, tu le moite, tu le moite ecco, ma ora le moite dalle testa e mingia e la sua mamma non c'era di diventare scelto, se ho avuto le moite e allora si prende, che il patimento sottasopra a cos'io sangue diventisca il po' sbagliato a quello che mi ha detto e io ti faccio male, ho diventato un sattico doppio santo vantale, mi costa via in te e io ho fatto male, amori non sia divino, ma non divino il santo viente che fa male, questo santo valore è troppo bellissimo ma non è Puto posto e to bello, puto posto io, puto posto e io, tuto posto io Io credito, ho mai scritto, io ti conto mi chiede tuto posto Mi chiede tuto bambelletti tuto posto Demogra me conv Federal どro parte ti conto Tutto posto noi dove porto guarda tutta posto Enici apposto, chu risasだ, fito posto Che bello! che fa ballo io stascio a ballare è troppo bellissima sale oppure a ballare con te vuoi ballare con te? si a ballare con te che bello è troppo bellissimo a ballare con te che fa tu sei tutto il mio cavolo alzatina ballare ho fitto io ho un bocchio e meglio pezzo e dopo appena che vorresti trovare camuscetta zitta trovare che ha finito i briari c'è sempre un qualche pericolo schiaffiato figlio mio mi mi sa che per tu con tutti i sti santi troppo speciali e ci risiede se ne volete campare la vita in manichini una vita troppo bellissima con tu belle manichini c'è tu uno ci mette tutta la buona volontà ma poi la vita mi rinascita nista ha vinto cento volte la mina già vi esso e allora perché va a San Giuseppe o ne sei San Giuseppe perché va a San Giocano a casa in San Giobano perché va a San Francesco buongiorno San Francesco e ci disse di fare davvero la sapienza giusta come a Salomone meglio che Salomone una sapienza per capire con una vera prudenza e una prudenza per capire con una vera sapienza e il dono non ti si preghiere di mese ad aspettare calma calma tu mi scegli e io aspettava aspettava di gioire per l'opera mia e tu apri la vita caspia e tu aspettiamo un altro volo a me oppure alla cucciarello che dici tu li chiudi gli occhi e il coltivo di da tre e al tre tutto darà finito al tre verrà fuori il mondo come te lo sei immaginato tu fallo foste i miei indici non ti è retto al tre io non so che sei un marito perfetto un lavoratore perfetto una merda perfetta lo so che pensi e cosa penserà mai che penserà verso il mercato che dà di me la gamba a gira e il buon pauletto come mi guarderò la gamba e se io metto al pala al culo come ti ti è piacere al freddo è questione di poco credo la verità è questione di poco e com'è come una cuotassata come una cuotassata si raccogli tutto lo schifo e poi tu la ponte mia tu e la famiglia tu e il pallino è di giacca in calata amore scusa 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 amore scusa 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 amore scusa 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 chiedetegli alle mamme in moriboti e alle vostre sulle sangue chiedetegli, oh, aspetta, aspetta mettiamo un po' di cassetta sì, mettiamola con lei che teggi, che casino non prendete le vostre orecchie lo sapete che la vostra mamma ha sempre un sacco di pelle in lei mettiamo quella canzone che vi piace assai non prendete le vostre orecchie ho tutti insieme, si è che vengo di imparare dove fanno per passare a che loro gli animali come saltane il canto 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 a centro l'ho trovato adesso facciamo una preghiera per i beni già famosi del mondo per i beni a centro sapete che sono le vostre orecchie? sapete che la vostra mamma ha sempre un sacco di belle idee su, forza, ripetiamo la preghiera Padre Nostro! Padre Nostro! su, forza, ripetiti Padre Nostro! non ti fate pregati Padre Nostro! pensi che sia stata tutta roba di quel vento pensi che quel vento non ci fosse stato si andasse ammorbato senti fossi trovato da un'altra parte si è al caperto, si è al chiudo si è arrivato dentro qualcosa dai, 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 dai si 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 Com'è stato il giornato di amore oggi, fregù? Oh, è stata proprio una bellissima giornata. Oh, con contenta, solo un pochino faticosa. Oh, mi dispiace, due faglie di lattuga e poi riposerà. Oh, no, no, no. Una giornata tanto faticosa, poco faticosa. Marnina, chi c'è? Ti voglio bene. Oh, caro. Mi passo una coperta di formaggio? Grazie, è il caio, grazie. E dice che è il pesizzo. Pensate, non bagnare tanto che la posta si affredda. La posta fresca si affredda. Ma tu, non guardi là, eh? Non giocare con il padre. Vedete quanto è bello stare in famiglia, in pranzo in famiglia, la posta fresca in famiglia. Pobre nostro, chi sei nei cieli? Il coccodrino come fa? Non c'è qualcosa che lo sa. E non c'è pure tentazione. Ma liberaci dal mare, che bella. Siamo proprio una bellissima famiglia che come ogni giorno sta prezzando in torna alla stessa tavola. Ma perché non mangiate? Ma non mangiate? Ho capito che forse oggi la pasta si è fatta troppo fresca per voi, eh? Aspena, aspera, aspera! Come piace a voi, al culo! Che solito pulito! Mettere il culo, eh? Allora andiamo! Buonanotte! E adesso possiamo continuare la serata noi due, Fletù. Ti faccio un bel dopo cena. Ah, vada! La tarta lunga! E' il fumo, un uomo, un uomo, un uomo, un uomo, un uomo, un uomo, il culo, ebbe col mio, metti di giù. Mettiti qua, freddo mio, metti di qua. Acca a tavola, o se prima ti faccio il gioco della tartaruga, eh? Come un sicuro, furano, freddo mio, tera, da, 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 da. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.